Buongiorno a tutti ragazzi. Stamattina c'è stata una forte scossa di magnitudo di 3,4 con epicentro in Vallarsa, che in effetti è Trentino Alto Adige, quindi Rovereto e Alto Garda. In effetti voi direte, vabbè, di magnitudo 3,4 non è tanto pesante, invece sì, perché è stato solo a 4 km di profondità. Quindi ragazzi, immaginate 3,8 sentita, è stata sentita in maniera marcata, anzi fortissima a Trento, così come a Rovereto e nella zona del lago di Garda. Quindi il problema non è stato il magnitudo ma la profondità. Solo 4 km sono pochi davvero. Di solito un terremoto di 10 già di profondità si sente benissimo, anche se la magnitudo varia dai 2 ai 3, massimo 4 sarebbe già troppo, quindi diciamo dai 2,5 ai 3,5 a 10 km di profondità si sente benissimo. Questo era di 3,4 con 4 km di profondità, quindi ragazzi è stato sentito davvero ovunque nella zona, perlomeno credo almeno nei 15 km di zona, quindi è stato avvertito a Rovereto, è stato avvertito in Vallarsa, nel lago di Garda, quindi in effetti è stato sentito un po' dappertutto. Non si sono le cose, non ne so, ho provato a cercare ma non ho trovato nulla. Sono andato a vedere se era vera la notizia sull'INGV, su quello lì americano, è verissima. Come verissimo sono i 4 km di profondità e queste sono le notizie che purtroppo ci giungono ora, perché questo qui è successo ragazzi alle 6:36 di stamattina, quindi è una cosa recentissima, quindi per il momento si hanno solo queste notizie qua. Se ci stavano sicuramente molti feriti o molte persone così, ci sarebbe stato un aggiornamento subito, però credo che forse non ci siano feriti oppure danni a persone o cose, diciamo strutture, case, e quindi forse faranno un aggiornamento più tardi, perché semmai i danni sono pochi oppure non ce ne sono proprio. Quindi ragazzi, in caso di qualche cosa io faccio un aggiornamento, se non lo faccio è segno che non è successo nulla. Quindi ragazzi, buona giornata a tutti e speriamo che anche stavolta non si fa nessun aggiornamento e che come sempre ci sia stata solo tanta paura e niente più. Ciao a tutti ragazzi e buona giornata.